Ho iniziato a rigiocare a League of Legends Vai col video Vai col video Allora, abbiamo Ione Zabaglione Nocturno Il Diurno Tristana Mangia Banana Ash È Leoncina È Leoncina, ok Sarà Tosta Io c'ho Ulupo C'ho Brand Brand, Giungla Vex, Sindra Loro sono Decisamente tutti a D Quindi Lui è un livello 9 Io sono, anche io sono un livello 9 Lone Wolf Ok Ok Ok, un 9 contro un 9 Questo mi spacca Proprio mi prende Mi fa Il lupo è con me Allora, partirei Più vita O live No, più live Ok Lui è tosto Lui è tosto Ione Zabaglione O Ione L'amicone O Ione è quel gran pezzo di Perché sono fratelli Quindi sono due Anche Co Cavolo vuole questo What? What? No What? What do you mean? Ok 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 Iniziamo la partita E trovo il trollone Ok Ok Vai via Trollone Ma che palla Ma che palla Sta gente Perché? Cioè perché Ma pure male Sono male Poi io pure Ok Quanto meno Quanto meno E vabbè League of Legends Che pretendi? League of Legends La gente deve Rompere l'anima Cioè si deve Rompere proprio Il La pazienza Deve rompere Ok Cioè farma pure Malissimo Cioè Vabbè che io aspetto Gioca Aggressivissimo Lui va via Perché Naturalmente Non ha Maledetto lui Maledetta sia L'evoluzione Di sta gente Inutile Maledetto lui Maledetto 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 Questa si fa Due giungle Il loro giungle Eh Questi li prendi tutti Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Mannaggia se lo odio Cioè Vabbè Lo odio Lo odio Lo odio Anche perché Un caga sotto E un caga sotto Mi sta Facendo morire Quello è al 6 Lui al 4 Ma che devi fare Ma vattene via Ma vattene via Quanto meno Quanto meno Ho farmato Però si è fatto Si fa Inina Si fa Tutto Vediamo se Sono furbo Però lui Comunque Al 6 Infatti La giungla Non ci sta Mannaggia a lui Ora che fa Vieni a rubarmi Non posso andare Più avanti Di così Perché Grazie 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 a te Maledetto Grazie Grazie a te Che ti reportino Che ti reportino Maledetto Che ti reportino Negativi Living International Feeding Cioè raga Non ha senso Non ha senso Non mette ward Non fa niente Cioè Consuma solo mana Consuma solo mana Non ha senso Non ha senso Non ha senso Non ha senso Manzano Mannaggia C'era quasi riuscito C'era quasi riuscito Vabbè Partitone Maledetto lui Maledetto brand Maledetto brand Maledetto brand E tutto quello che gli viene dietro Come si fa Come si fa dico io Come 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 si fa Tutta la mia stima su di lei Maledetto Maledettissimo Maledetto Partita bella Ma io ti reporto Perché proprio C'è assurdo C'è Wrong lane Farm and feed C'è assurdo Assurdo E la prima partita è iniziata È iniziata pure malissimo Vabbè Vedremo la seconda I I I I I I I I I Master Gigi Maledetto lui I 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 Ciaone che scappo, ciaone, ciaone Ciaone c'ho un neccone, ciaone ruoto